Vi starete chiedendo come mi sto tenendo la coca cola? Bene, so for you guys I'm gonna do my concert, ok? Ah, vorrei aver ripetuto Rachel, I would love to have air on my hamperies, mi gustaría tenere, no, praticamente Vorrei avere i peli sotto le ascelle, sono un po' pentita, no? Di tutto quello che ho fatto nel mio passato e sono pentita Uuuuh, mi è caduta, la rimettiamo lì, vorrei avere i peli sotto le ascelle, solo che ho fatto il laser non mi ritornano più Cos'è ne andato e non ritorno più, il treno delle 7.30, senza lui, il cuore di metallo senza anima Non sa se tu mi cercherai Non va più Praticamente mi sono spostata perché, si mi è scaricato il cellulare, comunque andiamo avanti Ok, ok, chi sono? Ho fatto tu archina Ti giuro mi impegno Non mi fai sparire questo legno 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 Non mi fai sparire questo legno